Evento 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 Far sapere Far sapere Far sapere Cipolla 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 Mentre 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 Inferno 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 Credere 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 Cuscino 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 Stupido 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 Foresta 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 Giudice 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 evento evento far sapere far sapere cipolla cipolla mentre mentre inferno inferno credere credere cuscino cuscino stupido stupido foresta foresta giudice giudice celebrare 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 Compito Calore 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 Campagna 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 Anziano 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 Abitudine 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 Drogeria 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 Gestire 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 Massiccio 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 Speciale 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 Celebrare Celebrare Compito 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 Calore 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 Campagna Campagna Antico Anzio falta Non Anziano Di вLetica L'orgio Anziano gestire massiccio massiccio speciale senza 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 contrasto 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 lupolo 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 strano oceano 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 militare marina militare dispessore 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 assumere assumere nessuno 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 lupolo tendere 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 senza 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 oceano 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 orciano oceano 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 marina militare oceano NESSUNO TENDERE UNIVERSITÀ SENTIERO DRITTO DRITTO GENTILE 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 INTERESSE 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 VOTAZIONE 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 SINDACO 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 CONFORTEVOLE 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 MISTERO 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 UNIVERSITÀ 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 SENTIERO MISTERO SENTIERO DRITTO MISTERO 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 Votazione Votazione Sindaco Sindaco Confortevole Confortevole Mistero Falegname Falegname Rilassare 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 Articolo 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 Mancanza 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 Respiro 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 Errore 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito gomito gomito Gomito. Gomito. Incolla. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Cieco. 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 Rilassare. Rilassare. Articolo. Articolo. Mancanza. Mancanza. Respiro. Respiro. Errore. Errore. Prendere. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Gomito. Gomito. Incolla. Incolla. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Cieco. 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 tesoro scommessa scommessa funzione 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 vicino di casa vicino di casa cartone animato cartone animato cartone animato stretto stretto chiodo pelliccia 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 semina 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 contro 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 tesoro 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 vicino di casa cartone animato stretto chiodo pelliccia femmina contro contro palestra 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 principio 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 portafoglio portafoglio tartaruga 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 soffrire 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 guardia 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 portafoglio ruvalie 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 centrale chiaro chiaro palestra principio altro altro portafoglio portafoglio tartaruga tartaruga soffrire soffrire guardia guardia rivale rivale centrale centrale chiaro chiaro lotto lotto affare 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 avviso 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 ragionare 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 complesso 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 regolare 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 rango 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 ambiente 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 romanzo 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 indovina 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 lotto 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 affare affare avviso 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 ragionare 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 complesso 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 regolare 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 rale Per se Wh errand upon rango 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 Indovina. Raramente. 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 Magro. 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 Inoltrare. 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 Raccogliere. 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 Lavello. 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 Anche se. Anche se. Anche se. Anche se. Trucco. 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 Tariffa. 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 Carriera. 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 Magro Magro Inoltrare Inoltrare Raccogliere Raccogliere Lavello Lavello Anche se Anche se Trucco Trucco Tariffa Tariffa Carriera Carriera Prezzo Prezzo Personale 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 Passeggeri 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 Orgoglio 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 Lana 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 Consiglio Con Riparazione Linguaggio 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 Dividere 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 Tradizione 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 Personale Personale Passeggeri Passeggeri Orgoglio Orgoglio Sorpresa Sorpresa Lana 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 Confine Confine Riparazione Riparazione Linguaggio Linguaggio Dividere Dividere Tradizione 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 badante umano umano pubblicizzare pubblicizzare zanzara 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 comune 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 vantaggio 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 gioia gioia riva riva comune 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 inattivo difendere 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 obiettivo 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 vasto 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 la sconfitta la sconfitta crudo crudo pazzo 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 giro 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 inattivo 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 difendere difendere vittoria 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 accadere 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 la libertà la libertà la libertà la libertà voce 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 colpa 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 pistola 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 sussurro sussurro secolo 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 veleno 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 attività commerciale vittoria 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 accadere accadere la libertà l'estima open calma e magra l'estima pistola sussurro sussurro secolo secolo veleno veleno attività commerciale attività commerciale punire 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 scivolare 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 migliore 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 coda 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 accento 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 lode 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 netto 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 cliente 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 diario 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 eccitare punire punire scivolare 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 migliore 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 coda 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 accento accento lode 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 Eccitare. Eccitare. Continua. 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 Combattimento. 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 Progetto. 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 Movimento Fabbrica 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 Orgoglioso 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 Vergogna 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 Litigare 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 Busta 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 Piuttosto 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 Continua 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 Combattimento Combattimento Progetto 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 Movimento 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 Fabbrica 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 Orgoglioso Orgoglioso Vergogna Vergogna Litigare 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 Busta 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 Piuttosto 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 Fisico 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 Lo vano comporre internazionale internazionale sveglio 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 falso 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 sveglio spaventare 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 Possibile Possibile Fisico Fisico Esatto Esatto Scoprire Scoprire Vano Vano Comporre Comporre Internazionale Internazionale Sveglio Sveglio Falso Falso Spaventare Spaventare Assistere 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 Momento Causa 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 Catena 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 Valle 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 Ordine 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 TOTALE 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 dolorante dolorante colpevole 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 assistere assistere momento momento causa causa catena catena valle valle ordine ordine totale totale fallire fallire dolorante dolorante colpevole colpevole reddito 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 scuotere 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 nipote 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 pari pari simile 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 spiegare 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 Sforzo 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 Perdita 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 Rispetto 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 Straniero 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 Reddito Reddito Scuotere Scuotere Nipote Nipote Pari Pari Simile Spiegare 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 Sforzo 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 Poggiare Spiegare Sforzo Nipote A Sforzo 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 Interfetto Invece Invece sicuro sciolto sciolto divario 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 tentativo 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 palcoscenico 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 polvere polvere raggiungere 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 o o o o estensione estensione bloccare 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 sicuro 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 sciolto sciolto divario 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 tentativo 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 palcoscenico palcoscenico polvere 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 raggiungere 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 o o estensione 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 bloccare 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 ogni volta invidia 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 alba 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 Relazione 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 Parente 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 Ponte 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 Ferro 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 Terribile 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 Certo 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 Moze Pianeta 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 invidia alba alba relazione relazione parente parente ponte ponte ferro ferro terribile terribile certo certo pianeta pianeta ripetere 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 elenco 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 signore signore annulla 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 diserto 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 allacciare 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 Modificare Sfondo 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 Rapporto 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 Generazione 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 Ripetere Ripetere Elenco Elenco Signore Signore Annulla Annulla Deserto Deserto Allacciare Allacciare Modificare Modificare Sfondo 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 Rapporto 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 Generazione Generazione Cotone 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 Fusione Fusione Dimostrare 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 vista milione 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 foglio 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 flusso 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 nozze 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 maniera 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 cotone cotone fusione fusione dimostrare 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 sciopero sciopero vista vista milione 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 foglio foglio flusso flusso nozze nozze maniera Maniera Timido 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 Pelle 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 Anima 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 Militare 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 Memoria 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 Pacco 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 Proteggere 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 con tanti piegare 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 condurre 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 timido timido pelle pelle anima anima militare militare memoria memoria pacco pacco proteggere proteggere con tanti con tanti piegare piegare condurre condurre ingannare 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 tacco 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 villaggio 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 schiavo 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 via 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 obbedire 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 Sapone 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 Gesto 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 Confuso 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 Ingannare Ingannare Tacco Tacco Villaggio Villaggio Schiavo Schiavo Via Via Obbedire Obbedire Diverso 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 Sapone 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 Gesto Gesto Confuso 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 Addormentato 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 Permesso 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 Perciò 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 Unità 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 Aspettarsi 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 Esistere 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 Elettronica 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 Natura Bomba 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 Paradiso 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 Addormentato Addormentato Permesso Permesso Perciò Perciò Unità Unità Aspettarsi Aspettarsi Esistere Esistere Elettronica Elettronica Natura Natura Bomba Bomba Paradiso Paradiso Cura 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 Marchio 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 Candela Piacere Piacere Generale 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 Stomaco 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 Introdurre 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 Opportunità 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 Annunciare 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 Eccellente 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 Cura Cura Marchio Candela Piacere Generale Generale Stomaco Stomaco Introdurre Introdurre Opportunità Opportunità Annunciare Annunciare Eccellente Eccellente Perdere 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 Barbiere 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 Abilità Abilità. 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 Contenere. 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 Diapositiva. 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 Rubare. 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 Soffitto. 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 Per tutto. Per tutto. Per tutto. Per tutto. Entro. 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 Struttura. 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 Perdere. Perdere. Barbiere. Barbiere. Abilità. Abilità. Contenere. Contenere. Diapositiva. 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 Rubare. Rubare. Soffitto. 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 Struttura. Concentrarsi. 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 Fondo. Fondo. Ufondo. Fondo. Fondo. Giusto. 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 giusto? fortuna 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 hanke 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 modello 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 come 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 dedicare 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 ancora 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 baia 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 concentrarsi concentrarsi fondo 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 giusto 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 fortuna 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 Come. Dedicare. Dedicare. Ancora. Ancora. Baia. Baia. Aspro. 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 Collegare. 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 Stampa. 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 Avanti. Deliberato. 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 Anziché. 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 Arco. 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 Sviluppare. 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 Cenno. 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 Servire. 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 Aspro. Aspro. Collegare. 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 Stampa. Stampa. Sviluppare. Sviluppare. Avanti. Avanti. Deliberato. Deliberato. Anziché. Anziché. Arco. Arco. Sviluppare. Sviluppare. Cenno. Cenno. Servire. Servire. Onore. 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 Disastro. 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 Impiegare. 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 Coppia. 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 Particolarmente. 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 Avvisare. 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 … Gioventù. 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 Polo. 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 Polo Autore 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 Pericolo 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 Onore Onore Disastro Disastro Impiegare Impiegare Coppia Coppia Particolarmente Particolarmente Avvisare Avvisare Gioventù Gioventù Polo Polo Autore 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 Pericolo Pericolo Nemico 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 Impression Impressionare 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 Silenzio. Discutere. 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 Grido. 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 Guaio. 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 Aderire. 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 Marca. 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 Competere. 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 Capitano. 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 Nemico. Nemico Impressionare Impressionare Silenzio Silenzio Discutere Discutere Grido Guaio Aderire Marca Marca Competere Competere Capitano Capitano Permettere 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 Scalata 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 Allievo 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 Bacchette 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 Singolo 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 Sbaglio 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 Scavare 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 Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Costa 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 Saggezza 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 Permettere Permettere Scalata Scalata Allievo Allievo Bacchette Bacchette Singolo Singolo Sbaglio Sbaglio Scavare Scavare Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Costa Costa Saggezza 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 Minore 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 Tesoro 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 Cervi Cervo Cervo Cervello Cervo Cervo Sala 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 Peso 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 Leggero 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 Bruciare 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 Nello stesso modo Nello stesso modo Nello stesso modo Serratura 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 Esprimere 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 Minore Minore Tesoro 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 Cervello Cervello Sala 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 Peso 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 Leggero Leggero Un Nello stesso modo Or meters Il Cervello Vuola Esprimere Comunità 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 Effetto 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 Amupio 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 Paziente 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 Poesia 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 Esame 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 Stipendio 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 Conto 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 Cucure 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 Can Esame Baza Cucure Int dizendo Cucure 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 Non Cucure They Cucure BOE Caccia Comunità Comunità Effetto Effetto Ampio Ampio Paziente Paziente Poesia Poesia Esame Esame Stipendio Stipendio Conto Conto Metallo Metallo Caccia Caccia Svegliare Svegliare Costume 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 Guerra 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 Ingresso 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Alluvione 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 Depresso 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 Rifiuto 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 Messa fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Isola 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 Svegliare Svegliare Costume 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 Dietro a Alluvione Alluvione Depresso Depresso Rifiuto Rifiuto Messa a fuoco Messa a fuoco Isola Isola Morto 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 Disattivare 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 Grado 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 Castello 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 Fascino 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 Carica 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 EFFETTIVO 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 ansioso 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 sotto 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 primestre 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 morto morto disattivare disattivare grado grado castello castello fascino fascino carica carica effettivo effettivo ansioso ansioso sotto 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 dimestre primestre Mobilia Divertire Divertire Fragola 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 Antenato Antenato Incoraggiare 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 Insetto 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 Acido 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 Salvo Salvare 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 Conveniente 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 Ramo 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 Mobilia Mobilia Divertire Divertire Fragola Fragola Antenato Antenato Incoraggiare Incoraggiare Insetto Insetto Acido Acido Salvare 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 Conveniente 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 Ramo Ramo Salvatore Traccia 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 vero? recinto recinto amicizia sabbia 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 farina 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 necessario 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 elemento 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 dizionario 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 versare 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 traccia traccia vero? vero? recinto recinto amicizia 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 sabbia sabbia farina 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 necessario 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 elemento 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 adicino diciamo da diciamo Aumentare. Mordere. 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 Ago. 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 Elementare. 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 Posto. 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 Segreto. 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 Esercito. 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 Coinvolgere. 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 Grano. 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 Campione. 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 Aumentare. Aumentare. Mordere. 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 Ago. Ago. Elementare. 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 Esercito. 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 Coinvolgere. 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 Grano. Grano. Campione. Campione. Salvo che? Salvo che? Salvo che? Salvo che? Fiducia. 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 Ritardo. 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 Scambio. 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 Temperatura. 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 Desideroso. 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 Decidere. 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 Diavolo. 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 Grande. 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 Malattia. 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 Salvo che. Salvo che. Salvo che. Falta. Sec social. Scambio. Temperatura. preslike. Temperatura. Inclamarsi. Diavolo Diavolo Grande Grande Malattia Malattia Inventare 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 Invito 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 Spezzatura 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 Inquinare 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 Condividere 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 Significare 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 Proprio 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 Pezzo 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 Doppio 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 Inventare Inventare Invito Spezzatura Spezzatura Inquinare Inquinare Fretta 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 Condividere Condividere Significare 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 Proprio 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 Pezzo Pezzo Doppio Doppio Storia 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 A voce alta Forma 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 Superiore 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 Sopra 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 Di valore Soldato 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 Sopra Sopra Cavolo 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 ricevere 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 familiare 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 storia storia a voce alta a voce alta forma forma superiore superiore sopra sopra di valore di valore soldato soldato cavolo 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 ricevere ricevere familiare familiare noce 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 sezione tema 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 equilibrio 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 diffusione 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 descrivere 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 GIOIELLI PIGRO VOLO VOLO COMPLETARE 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 NOCE NOCE SEZIONE SEZIONE TEMA TEMA EQUILIBRIO EQUILIBRIO DIFFUSIONE DIFFUSIONE DESCRIVERE DESCRIVERE GIOIALLI GIOIALLI FIGRO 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 VOLO VOLO COMPLETARE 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 FORCE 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 TRANE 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 CLIMA Clima Popolazione Importare Dipartimento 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 Al di là Al di là Al di là Al di là Fornitura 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 Normale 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 Menzogna Menzogna Forse Forse Trane Trane Clima Clima Popolazione Popolazione Importare Importare Dipartimento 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 normale altamente acquista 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 passo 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 trigione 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 informale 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 contatto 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 farfalla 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 amaro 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 sembra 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 Regalo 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 Altamente Altamente Acquista Acquista Passo Passo Trigione Trigione Informale Informale Contatto Contatto Farfalla Farfalla Amaro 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 Febbre Febbre Regalo Regalo Disco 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 Violento Violento Coperchio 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 Se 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 Confrontare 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 Giurare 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 Offrire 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 Rimpiangere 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 ordinato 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 ordinario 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 disco violento coperchio coperchio se se confrontare confrontare giurare giurare offrire offrire rimpiangere rimpiangere ordinato ordinato ordinario ordinario da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte gigante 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 discussione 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 bollire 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 suolo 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 inizio attivo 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 molto diffuso molto diffuso molto diffuso molto diffuso evitamente con evidenziare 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 da qualche parte da qualche parte gigante Gigante Discussione Discussione Bollire Bollire Superfice Superfice Suolo Suolo Spazio Spazio Attivo Attivo Molto diffuso Molto diffuso Evidenziare Evidenziare Ladro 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 Esportare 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 Sperimentare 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 rotaia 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 piangere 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 carità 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 secondo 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 droga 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 dipendere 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 ladro ladro esportare esportare sperimentare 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 rotaia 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 piangere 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 carità tutto carità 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 ritaliano morire per la festa turismo scoperta carità per la festa dipendere altrove quasi quasi gusto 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 insistere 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 adulto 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 sangue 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 applicare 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 immediato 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 Vario Conversazione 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 Ridurre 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 Quasi Quasi Gusto Gusto Insistere Insistere Adulto Adulto Sangue Sangue Applicare Applicare Immediato Immediato Vario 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 Conversazione Conversazione Ridurre Ridurre Esaminare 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 aereo desiderio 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 sfida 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 distruggere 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 nota durante parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore fissare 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 noioso esaminare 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 aereo aereo desiderio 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 distruggere nota nota durante durante parte inferiore parte inferiore fissare fissare noioso noioso coraggioso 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 scopo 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 danno danno strofinare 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 regione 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 gola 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 si vergogna si vergogna si vergogna si vergogna gia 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 utile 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 giornale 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 coraggioso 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 scopo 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 danno danno strofinare strofinare regione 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 Utile Utile Giornale Giornale Crudele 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 Intelligente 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 Pratica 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 Personaggio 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 Eroe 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 Libertà Eccitato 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 Perficionare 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 Sordo sorda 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 però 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 crudele crudele intelligente intelligente pratica pratica personaggio personaggio eroe eroe libertà libertà eccitato eccitato perfezionare perfezionare sordo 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 però però solitario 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 richiesto richiesta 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 coraggio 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 Ne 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 Conchiglia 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 Chiuso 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 Angolo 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 Mite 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 Umore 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 Valore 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 Solitario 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 Richiesta Richiesta Coragio Coragio Ne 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 Conchiglia Conchiglia Chiuso Chiuso Angolo Angolo Mite Mite Umore Umore Valore Valore Programma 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 Tra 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 Speziato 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 Cerimonia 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 Documento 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 Capaci Capaci Capace Capace Incidente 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 Società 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 Evitare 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 Muscolo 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 Programma Programma Tra Tra Speziato Speziato Cerimonia Cerimonia Documento Documento Capace Capace Occor чисetta Incidente Incidente Plane Incidente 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 In Cidente Muscolo Esperienza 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 Male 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 Viaggio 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 Liscio Liscio Partire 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 Sebbene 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 Tempio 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 Torre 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 Strumento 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 Avventura. Esperienza. Esperienza. Male. Male. Viaggio. Viaggio. Liscio. Liscio. Partire. Partire. Sebbene. Sebbene. Tempio. Tempio. Torre. Torre. Strumento. Strumento. Avventura. Avventura. Manica. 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 Cosa. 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 Rapido. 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 Collina. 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 Battaglia. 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 Gettare. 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 Revisione. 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 Consigliare. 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 Ospite. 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 Fango. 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 Manica. Manica. Cosa. Cosa. Rapido. Rapido. Collina. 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 Battaglia. Battaglia. Gettare. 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 Revisione. Revisione. Consigliare. Consigliare. Ospite. Ospite. Fango. Fango. Preparare. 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 Morbido. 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 Propietà. Propietà. Proprietà. Proprietà. Argento. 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 Variare. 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 Doccia. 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 Versaglio. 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 Soggetto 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 Vuota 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 Minuscolo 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 Preparare Preparare Morbido Morbido Proprietà Proprietà Argento Argento Variare Variare Doccia Doccia Bersaglio Bersaglio Soggetto Soggetto Vuota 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 Minuscolo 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 Sembrare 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 Creare creare senso irritato rivista intelligente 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 legge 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 benedire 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 fresco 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 sembrare sembrare creare creare senso senso irritato irritato rivista rivista intelligente intelligente legge congelare congelare benedire benedire fresco fresco salutare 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 aquila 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 vaso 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 ABBAIARE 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 FORZA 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 IMPORTA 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 ARVOLGERE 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 ACCETTARE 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 POLMONE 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 MASCHI MASCHIO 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 SALUTARE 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 ACQUILA ACQUILA VASO VASO ABBAIARE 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 FORZA FORZA Importa Importa Avvolgere Avvolgere Accettare Accettare Polmone Maschio Rimanere Pregare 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 Pallido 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 Vita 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 infatti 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 unione scomparire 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 probabile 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 operare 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 itinerario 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 rimanere rimanere pregare pregare pallido pallido vita vita infatti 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 unione unione scomparire scomparire probabile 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 operare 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 itinerario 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 favore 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 carbone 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 private angelo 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 capitolo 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 Ingoiare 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 Recuperare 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 Deluso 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 Locanda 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 Buco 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 favore carbone angelo capitolo ingoiare ingoiare recuperare deluso locanda buco ricchezza ricchezza avere intenzione avere intenzione avere intenzione punto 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 locale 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 what locale locale note la locale locale dolina for far cadere romantico tenere conto campo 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 produrre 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 locale locale solido solido far cadere far cadere romantico romantico tempo tenere conto tenere conto campo campo produrre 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 pubblico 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 sto po piatto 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Onesto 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 Adolescente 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 Logico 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 Ruolo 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 Qualità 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 Segretario Segretario Chiacchierare Chiacchierare Pubblico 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 Piatto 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 E'utico Condanna E'utico E'utico Sì condanna E'utico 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 Native Logico Ruolo Ruolo Qualità Qualità Segretario Segretario Chiacchierare Gomma da cancellare Da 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 Comunicare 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 Attraverso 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 Cultura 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 Pillola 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 Prestare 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 Nessuna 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 Telaio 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 Impaurito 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 Gomma da cancellare Gomma da cancellare Da Da Comunicare Comunicare Attraverso Attraverso Cultura Cultura Pillola Pillola Prestare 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 Nessuna Nessuna Telaio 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 Impaurito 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 Perdona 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 Pisello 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 Dozzina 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 Guida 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 Fino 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 Capacità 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 Gara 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 Pentola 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 Lavanderia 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 Seppellire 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 Perdona Perdono Perdono Pisello Pisello Dozzina Dozzina Guida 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 Fino Fino Capacità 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 Pepposta Accident Gara tone Gara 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 Penso gara SEPPELLIRE OSSO GRAMMATICA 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 FORMALE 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 IMPOSTA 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 CALMA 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 TEYNOLOGIA TECNOLOGIA TEKNOLOGIA TECNOLOGIA TECHNOLOGIA TECNOLOGIA Risultato ELEGGERE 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 NEGARE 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 IMPIEGATO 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 OSSO OSSO GRAMMATICA GRAMMATICA FORMALE FORMALE IMPOSTA IMPOSTA CALMA CALMA TECNOLOGIA TECNOLOGIA RISULTATO RISULTATO ELEGGERE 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 NEGARE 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 IMPIEGATO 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 Arma Indice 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 Futuro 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 Cellula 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 Quantità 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 Inserisci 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 Ammettere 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 Seme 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 Accanto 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 Arma Arma Indice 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 Inserisci. Inserisci. Ammettere. Ammettere. Seme. Seme. Universo. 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 Ciotola. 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 Attacco. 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 Sincero. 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 Stanco. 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 Importante. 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 Salire. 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 Muto. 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 Indipendente. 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 Lunghezza. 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 Ciotola. Semplice. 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 Ciotola. Ciotola. Attacco. Attacco. Sincero. Sincero. Stanco. Stanco. Importante. Importante. Salire. Salire. Muto. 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 Indipendente. Indipendente. Lunghezza. Lunghezza. Semplice. Semplice. Battere. battere bagnato compagno uniforme uniforme interno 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 tempesta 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 avere successo avere successo avere successo avere successo vela vela tosse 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 difficile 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 battere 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 bagnato bagnato compagno compagno interno uniforme uniforme interno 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 tempesta tempesta interno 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 mente maleducato maleducato guadagnare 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 squalo guadagnare guadagnare diminuire seguire trasmissione trasmissione mente mente maleducato maleducato guadagnare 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 tribunale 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 preferire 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 trattare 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 rotolo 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 messaggio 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 abbastanza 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 perdonare porto porto nervoso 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 sposare sposare tribunale preferire preferire trattare trattare rotolo rotolo messaggio messaggio abbastanza abbastanza perdonare perdonare porto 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 nervoso nervoso sposare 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 paura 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 filo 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 moneta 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 filo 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 li filo prio Rimuovere, rimuovere, esercizio, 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 maniglia, maniglia. Maniglia, maniglia, improvviso, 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 modulo. Modulo, modulo, modulo. Paura, paura. Filo, filo. Moneta. Moneta. Pietà. Pietà. Ammirare. Ammirare. Rimuovere. Rimuovere. Esercizio. Esercizio. Maniglia. Maniglia. Improvviso. Improvviso. Modulo. Modulo. Livello. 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 Sociale. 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 crimine finale si verificano si verificano commercio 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 riforma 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 citare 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 vivo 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 consistere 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 livello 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 sociale sociale crimine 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 finale finale si verificano si verificano si verificano si verificano commercio commercio riforma riforma si verificano si verificano sitare quindi si verifici citare citare Guadagno Nido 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Educare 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 Lamentarsi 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 Selvaggio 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 Premio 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 Elettrico Elettrico Elattrico Elettrico Elettrico Esempio Curioso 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 Guadagno Guadagno Nido Rendersi conto Rendersi conto Educare Educare Lamentarsi Lamentarsi Selvaggio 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 Premio Premio Elettrico Elettrico Esempio Esempio Curioso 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 Dovere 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 Complicato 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 selezionare immaginare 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 medicina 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 fornire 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 ordinare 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 pasto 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 breve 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 rispondere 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 Complicato Selezionare Selezionare Immaginare Immaginare Medicina Medicina Fornire Fornire Ordinare Ordinare Pasto Pasto Breve Breve Rispondere Rispondere Risolvere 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 Appartenere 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 Soffio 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 Vagare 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 Medio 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 Azienda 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 Dubbio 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 Ricordare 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 Vigore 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 Folla Risolvere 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 Appartenere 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 Soffio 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 Vagare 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 Vigore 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 Folla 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 Nominare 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 Acciaio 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 Trescere Capitale Ombra Clinica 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 Parecchi Apparire Apparire Promettere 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 Fatto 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 Nominare Nominare Acciaio Acciaio Crescere Crescere Capitale Capitale Ombra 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 Clinica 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 Parecchi Apparire Promettere Promettere Fatto Fatto Enorme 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 Masticare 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 Capo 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 Energia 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 orrore antico previsione concorso concorso palazzo palazzo situazione situazione enorme enorme masticare capo capo energia energia orrore orrore antico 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 previsione previsione concorso concorso palazzo palazzo situazione aquilone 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 appendere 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 nazione forno sparare ufficiale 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 comune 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 superare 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 cittadino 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 nativo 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 aquilone aquilone appendere appendere nazione nazione forno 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 sparare sparare ufficiale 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 comune comune superare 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 cittadino cittadino nativo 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 ufficiale ufficiale splendere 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 montagna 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 disposto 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 prestito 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 conferenza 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 tuono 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 termine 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 Corretta Corretta Dolore Dolore Splendere Splendere La zona La zona Montagna Montagna Disposto Disposto Prestito Prestito Conferenza Conferenza Tuono Tuono Termine Termine Altezza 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 Somma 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 Cost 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 Media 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 Motor Riga Riga Lavoro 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Terra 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 Nebbia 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 Altezza Altezza Ala Ala Somma Somma Costo Costo Media Media Riga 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 Lavoro Lavoro Due volte Due volte Due volte Terra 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 Nebbia Nebbia Eseg Eseguire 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 attraversare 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 ritorno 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 principale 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 carburante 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 caro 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 ritorno principale carburante caro caro solito solito di base raccolto globo globo meravigliarsi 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 considerare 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 diplomato diplomato corso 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 marzo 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 sicura sicura figura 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 opinione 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 corso accedere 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 affettuoso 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 moltiplicare moltiplicare Price Moltiplicare. Moltiplicare. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Considerare. Considerare. Diplomato. Diplomato. Corso. Corso. Marzo. Marzo. Figura. Figura. Opinione. Opinione. Accedere. Accedere. Affettuoso. Affettuoso. Moltiplicare. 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 Grazie a tutti.